Una cosa che non ti ho mai detto è che ogni tanto ci penso. Il fatto è che forse sarebbe più giusto pensarci divisi, separati, ognuno per la sua strada alla ricerca della sua felicità. Ma per quanto possa sembrare bizzarro, mi è capitato di tanto in tanto di pensarci felici insieme. Insieme, sì. Intendo io e te. Io coi coglioni girati dalla mattina alla sera e tu con i tuoi sbalzi d'umore. Ma che tipo di coppia saremmo? Ammesso che tu ci abbia mai pensato. È da un po' di tempo che ogni volta che ti parlo, nel bel mezzo della conversazione, sento un peso nel petto e delle parole di troppo che mi premono sullo stomaco. E giuro che da una parte vorrei tirarle fuori, ma dall'altra penso che forse sia meglio farle rimanere lì e aspettare che muoiano in silenzio. C'è stato un periodo in cui ti ho sentito sempre triste, attonito e diffidente. Più passavano i giorni, più capivo quanto stessi consumando te stesso, piano piano. Ad oggi, ogni volta che sorridi, ringrazio il cielo per l'esistenza di quel sorriso. Talmente bello, speranzoso e coinvolgente da rendermi felice quanto due stelle dipinte su un cielo oscuro renderebbero felice un bambino terrorizzato dal buio. Mi ero promessa che non avrei più creduto a niente e che non avrei più sofferto. Poi però sei entrato nella mia vita e mi hai quasi fatto dimenticare dell'esistenza del dolore. Dico quasi perché in realtà io il dolore me lo ricordo ancora, anche se con te ogni ferita sanguina di meno. Sono consapevole del dolore che sentirei se il nostro amore finisse, ma vorrei comunque rischiare perché so che con te ne varrebbe la pena. Sì, ho detto amore. Esatto. Una parola che ormai non pronunciavo da troppi giorni, mesi o forse anni, perché ne avevo veramente paura. Avevo smesso di crederci ed ero fermamente convinta della sua inesistenza. Poi però sei arrivato tu. E ho capito che l'amore esiste e che il fatto che ogni tanto torni e prenda sembianze diverse, non facendosi riconoscere fin da subito, non ci rende di certo impassibili al verbo amare. L'amore stavolta ha preso le tue sembianze e giuro di non aver mai visto nulla che accennasse neanche lontanamente a una simile bellezza. Ho capito che tutto prima o poi fa male, ma che non provare a viverti farebbe peggio. Sarebbe come assistere a una nevicata a Roma limitandosi ad osservare i fiocchi scendere dalla finestra. Inappropriato, inappagante, insoddisfacente. E giuro che io vorrei viverti, vorrei viverti davvero, ma non ho mai avuto il coraggio di dirtelo. Vorrei baciarti ed esprimere questo mio desiderio ogni volta che apri bocca per dire qualche stronzata del tipo che non sei bello come vorresti. Volevo soltanto farti sapere che penso tu sia la nevicata a Roma più bella di tutte, una di quelle memorabili, che ricordi più delle altre, pure se in vent'anni ha nevicato solo otto volte e tutte le otto volte non sei andato a giocare con i tuoi amici e non hai mai fatto una palla di neve. Tu sei la volta che chiudo tutte le finestre e indosso un giaccone. Sei la volta che spalanco la porta di casa ed esco fuori per ricominciare a vivere. Tu sei... la mia neve.